musica musica benvenuti ragazzi in questo nuovissimo video di jumpit che siamo finalmente ritornati in una nuova whisper challenge molto particolare che... fai boeing 7-7-800 mi sento nelle cuffie ragazzi siamo ritornati con una whisper challenge molto particolare perchè abbiamo deciso di farla ma hai detto che sei con me? siamo con Murri ovviamente abbiamo deciso di farla con le frasi trap trap sottoporrò Murri una whisper challenge con delle frasi trap, lui dovrà indovinare quello che dico e si indovinare la canzone meglio per lui, però già quando quei si indomini quello che dico è tanta roba, poi mi dici fai il serio stiamo facendo la whisper challenge che già con le frasi trap un po' quindi eleviamo questo livello no? quindi Giorgio di inizio ci sono stati dei time inizio io signor jumpit yes minchia lo vuoi direlo così si ragazzi la canzone di cristo che ho messo aspetta la prima canzone ragazzi è questa che vedete qui puoi trovarmi lunedì, martedì? puoi trovarmi lunedì? martedì la sento senti sento mi senti? continua deve essere tipo rock allora non mi sento quindi non so se sto parlando alto basso sempre sulla stessa wave giovedì mercoledì sempre sulla stessa wave quindi? sciroppo questo lì ha capito prima cosa fare basta chissà se sto andando bene ah ecco ora mi sento minchia io non so che tu non sto parlando se tu dovevi parlo mononota perchè non sento la musica che so se sto andando bene tra l'altro questa già mi senti da prima però va bene lasciamo stare altra canzone mi senti? mi senti? no no sicuro? sicuro aspetta falla partire falla partire payla parla raga come se fosse un africano tu non puoi disinnescarmi tu non puoi disinnescarmi tu non puoi disinnescarmi tu non puoi disinnescarmi tu 남�alsiasmo tu voli il suo tram Disinnescarmi senza inziarmi Disinnescarmi si disinnescarmi sinziarmi disinnescarmi si iniziarmi Sta scadendo il tempo senza dare un pozzo sto picchie doma appartiene Scadendo il tempo Se stasera torna il trappo Però non si capisce sei svarfogli sta scadendo il tempo Stai senti no sei scarso sul tempo Sta scadendo il tempo è troppo tardi ormai è troppo tardi ormai è troppo tardi ormai Tu non puoi disinnescarmi E che mince a farò è troppo tardi ormai boom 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 E vabbè più che ci sei la prima parte non è capito un cazzo Che cazzo era? Tu non puoi disinnescarmi si accadendo il tempo è troppo tardi ormai boom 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 Ma che cazzo è? Vegas Jones boom Ma chi cazzo è Vegas Jones? Cioè che cazzo devo indivinare quello che non conosco? E' chiaro Continiamo ragazzi continuiamo Sono sempre occupato Sono sempre Tampato Menomato Eccolo lo sappiamo Perché comunque Sono sempre menomato Fumokush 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 sopra un divano rubato Fumokush e poi divento Un ubriaco Ubriaco Ma chi minchierisce? Fumokush poi diventa un benomato Fumokush poi diventa un mago Non lo conosco quest'altro bambino Fumokush sopra un divano rubato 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 Ma chi è compagno non la conosco te lo dico io Che cazzo me ne fotte Le ragazze mi vomitano addosso Hai capito? No Te la canto? Si Ti arrendi? Fumokush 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 Che cazzo me ne fotte Minchia è un pa sei proprio allergico a cos'è? Ma che hai visto? Draft Gold occupato Che cazzo è Draft Gold compagno? Guarda che ha fatto una canzone di Aspera Si ok ma chi minchier è? Questa la conosci sicura fra Speriamo Ma speriamo Dai Avrei due opzioni però ti sto facendo quella più facile Ok grazie un po' Ti sono bravo Grazie Levate levate fra Eorean Levate levate fra Io ti vedo dal collo siamo tutti negri Asti rapper handicap Riempi gli handicap dal collo Asti rapper gli tiro il collo Asti rapper gli tiro il collo Si come Modigliani Si come Modigliani Tipo Modigliani Asti rapper gli tiro il collo Ah i snob Eh che cazzo Minchia è terrore per non farti capire spunte blu Abbiamo deciso di fare 4 frasi e non 5 Perché altrimenti due a 10 anni Tu hai indovinato la prima che era No sciroppo si l'hai indovinata La prima era sciroppo La prima era sciroppo Poi ce l'ha altri Ah bene l'indovinata è 2 su 4 Meglio rendito in culo Meglio E' divertente Non lo faccio io però mi rubo il cazzo Allora ragazzi adesso tocca a me Le mie sono leggermente Sono più semplici Perché lui conosce Certamente quella cattiva Un po' Inca bordello Senti qualcosa Non si sente niente però Che bella ragazzosa Eh? Esatto Perfetto Questi ragazzi Diventano pazzi Per qualche scemasi Questi palazzi Diventeranno La logare Un mese per farli Questi ragazzi Diventano pazzi Per qualche scemasi Questi palazzi Questi ragazzi Diventano scemi Diventeranno la logare Un mese per farli Si bevono la cocaina Nelle vasche Si Inca Diventano pazzi Per qualche scemasi Questi palazzi Questi ragazzi Diventeranno la logare Un mese per farli Ma per farli Poi vogliono una sera E si mangiano la droga E noi dopo di nuovo Come se non fosse nulla Tra i ragazzi In tutti i quartieri Questi ragazzi Questi ragazzi Diventano pazzi Ma questi ragazzi c'è? Si Eh che cazzo Mi chiamoci in regolazione Che è carina Diventano pazzi Per qualche scemasi Questi palazzi Diventeranno la logare Un mese per farli Per farli Poi vanno venne una sera E giuro in lupo Di nuovo Come se ne vale la pena Questi ragazzi Questi ragazzi Diventano pazzi Per qualche scemasi Questi palazzi Si è pieno Questi ragazzi Diventano pazzi Diventano pazzi Per qualche scemasi Questi ragazzi Diventano pazzi Questi ragazzi Diventano pazzi Per qualche scema si questi palazzi Questi palazzi Si prenderanno la cocaina manco per farla No lo so che minchia Leggenda di Sfera Ma questi ragazzi Diventano pazzi per qualche scema si questi palazzi Seconda canzone ragazzi Diventano pazzi dietro qualche scema si questi palazzi E poi pensero all'Africa Polpetta è la finca Che cosa ho detto Polpetta è la figa ho detto Polpetta è la figa Ovviamente no Stai aspettando anche il risponso E poi pensero all'Africa Polpetta è la figa Colpato non è che dici polpetta è la figa Hai detto colpato Polpato è la figa Mi sto dicendo poco Non si capisce niente E poi pensero all'Africa Allora niente No no Dai dai serio E poi pensero all'Africa Non bestemmi l'Africa Figlio di una pidella Con papà in una cella Polpetta è la figa Con papà nella sfera E poi pensero all'Africa Come un padre giuro che dici polpetta è la figa No mi sta picchiendo in giro E poi pensero all'Africa E poi pensero alla figa E poi pensero all'Africa E poi pensero all'Africa Figlio di una pidella Con papà in una cella Gagali con papà in una cella non è per soldi giuro. Alla. Io sono fuori il brand in anna Cazzo a fancola una ce l'abbiamo. E' stato un padre. Non so non mi fai ridere più Così mi dice lo stronzo. Pai ci colpo io. Se ti ci colpette la fine. Eh effetti. Scusi Devo stare attento. Ti mando mille baci anche se non mi piacchi Con le mie guaraci Guaraci Mica Mamma mia Incredibile Guaraci L'ultima. Siamo a 2 su 3 Bacio in bocca come i mafiosi Bacio in bocca come i mafiosi Smeraldo a collo Baci sul pene Smeraldo a collo Magma Sto mescolando coca Ti tiri la cola Bacio in bocca come i mafiosi Bacio in bocca come i mafiosi Bacio in bocca come i mafiosi Smeraldo a collo sto mescolando coca Spare in testa ai coraggiosi Bacio in bocca come i mafiosi Bacio in bocca come i mafiosi Bacio in bocca come i mafiosi c'è? Bacio in bocca come i mafiosi Smeraldo a collo sto mescolando coca Ti mangi la droga Smerato al collo Spararsi al collo Al culo Spararsi al collo Spararsi al collo Sto smescolando Sentimento Loco Sentimento loco Sentimento coito Spararsi al culo Sparazzo Spararsi al culo Sparazzo al lungo Spararsi al culo Spararsi al lungo Spararsi al culo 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 E' un sentimento loco E' un sentimento Loco Loro Loco Spararsi al culo E' un sentimento loco Ma chi minchete pe Spararsi al culo E' un sentimento loco Ma ancora di PG Fai stas cose E' la dpg Vero Spararsi al culo E' un sentimento loco Faccio sentire fra Pace in bocca come i mafiosi Smeraldo al collo Sto mescolando con la carando Non è spararsi al culo Da un sentimento loco Figlio di poi Smeraldo al collo Spararsi al culo Vabbè hai vinto Ragazzi Murri ha vinto Ne ha indovinate 3 su 4 Io 2 su 4 Se il mio piacere è piaciuto in video come sempre lasciare un bel pollicino Tutto a questo video fatemi sapere se vorreste altri challenge In coppia di Murri spero che questa vi sia piaciuta Mi è venuta così da nulla 21 like una prossima challenge In coppia di Murri Da GiampiTech è tutto e ciao ciao